Innanzitutto, allora io penso che per quella data lì di cui si parla, la data delle fatidiche vacanze, il nostro agosto, il nostro luglio, allora possiamo essere in grado di avere tutti questa carta d'identità, questo stato di immunità che sicuramente ci sarà, o in un modo o nell'altro, insomma, ci sarà. E questo è importante anche per superare quella che viene chiamata la cosiddetta cultura del sospetto. La cultura del sospetto che è reciproca, è legittima che sia reciproca, cioè il cittanovese ce l'ha con il cosiddetto, diciamo, turista, e il turista ce l'ha con il cittanovese. Per fugare questo è importante avere questa cosiddetta patente di moneta. Cosa si può fare? Non lo so, la butto lì, è una cosa che poi deve essere valutata. Chi arriva, se io arrivo giù, posso fare, invece, per superare questo stato di cose, io posso telefonare ai vigili, posso telefonare in comune e dico: io, Salvatore Carabetta, ho il mio stato immunologico è questo, ho fatto il tampone, ho fatto questa sierologia e al momento risulto completamente negativo, in maniera tale da sviare qualunque tipo di sospetto. Però le cose, come mi chiedeva lei, quali sono i comportamenti da utilizzare, quali sono le cose da fare, esiste una cosa fondamentale, che è quella di conoscere la malattia. Sì. Conoscere per riconoscere, si dice. E come facciamo a riconoscere? La televisione ormai ci ha bombardato dicendo che è una malattia che colpisce il sistema respiratorio, che sia la febbre, che sia la tosse. Però la sintomatologia, come lei sa, non è questa. Quando ci si siede davanti alla TV i passaggi sono spesso delicati e magari li si ascolta con molta attenzione. Per questo io penso che la popolazione, la comunità, e questo deve essere uno sforzo di ogni singola comunità, deve essere preparata singolarmente, cioè il comune deve fare il proprio, e assieme alle mascherine, io penso che così come da tutte le parti anche i cittadini di Cittanova hanno diritto alle mascherine che vengono distribuite, assieme alle mascherine io potrei fare un suggerimento, che è quello di allegare un dépliant, un opuscolo in cui vengono elencate i vari tipi di sintomatologia, cioè oltre all'insufficienza respiratoria, oltre alla febbre, oltre alla tosse, ci possono essere la diarrea, ci può essere un'alterazione dell'olfatto, un'alterazione del gusto, dei dolori muscolari, un'astenia, non da ultimo una sincope, cioè noi spesso in pronto soccorso la gente arrivava per una sincope, cioè la gente sveniva, sì, e allora te la portavano in pronto soccorso. Queste sono tutte delle sintomatologie, dei sintomi sfumati che se uno non conosce non riconosce la malattia. Quindi bisognerebbe, chiedo scusa dottore, bisognerebbe preparare una sorta di, come dire, bugiardino, esattamente, con le istruzioni per l'uso. Esatto. Esattamente, così come si è fatto per l'ictus. Un grande successo che è stato raggiunto in Italia e nel mondo è stato il riconoscere l'ictus. Prima lo conosci, più possibilità di guarigione hai, no? In effetti allora si diceva: se hai un'alterazione del sorriso, se non riesci a parlare, se non riesci a ideare, pensa che tu puoi avere un ictus e recati in ospedale. Queste sono le cose, cioè la gente deve essere preparata. La sintomatologia può essere anche blanda, la febbricola ci può essere il mal di gola, cioè la sintomatologia non dobbiamo aspettare la fase eclatante, cioè la febbre a 40, l'insufficienza respiratoria importante. Lì arriviamo tardi, tardissimo. Bisogna prevenire. Esattamente, bisogna prevenire. E cosa fare? Insomma, a questo punto un'altra cosa da fare è fornire un percorso chiaro, non un labirinto di soluzioni come sta succedendo. Cioè nel momento in cui uno comincia ad avvertire questi sintomi, deve sapere necessariamente chi chiamare, chi rivolgersi e riuscire ad avere un aiuto concreto. Riscontro, ecco, sì. Però, esattamente, giustamente... per questo diciamo un'altra cosa che è importante
che stenta a far partire questa cosiddetta fase 2, e perché non si è in grado di strutturare l'assistenza domiciliare. L'assistenza domiciliare deve essere il cardine di questa fase 2. Non bisogna più assistere a quella tragedia in cui al primo sintomo l'ammalato giungeva in pronto soccorso o nell'ospedale. Cioè non deve essere questo il primo punto di arrivo.